No, quando sono a 10 5, 4, 3, 2, 1, vai Sinistra 3, 100, sinistra 3, sacrifica per inversione, destra larga 100, sinistra 3, in destra 2 100, tornante destro largo 50, faccio io? No Sinistra 3, doppia Per Destra 4, lunga Destra 4, lunga, 30 Destra 4, chiude Per Sinistra 2 Per Destra 3, vai 30 Tornante destro largo Per Tornante sinistro largo 80 Sinistra 4, in inversione destra 100 Bravo Sinistra 3, sacrifica per inversione, destra larga Sinistra 3, sacrifica per inversione, destra larga 100 Sinistra 3, in destra 2 100 Tornante destro, in destra 3, in destra 3, doppia Per Per Destra 4, lunga 30 Destra 4, chiude Chiude Per Sinistra 2 Per Destra 3, vai 30 Tornante destro, largo Tornante destro, largo Tornante destro, largo Tornante destro, largo Tornante sinistro, largo 80 Sinistra 4, in inversione destra In inversione destra 100 100 Sinistra 3, sacrifica per inversione, destra larga 3, sacrifica Vai, che ti fa passare? Grande In inversione destra, larga 100 Sinistra 3, in destra 2 100 Occhio allo sporco 100 Tornante destro, largo 50 Sinistra 3, doppia Per Destra 4, lunga 30 Destra 4, chiude Chiude Per Sinistra 2 Per Destra 3, vai 30 Tornante destro, largo Per Tornante sinistro, largo 80 Sinistra 4, in inversione, destra Bravo 100 Sinistra 3, sacrifica per inversione, destra larga 100 Sinistra 3, in destra 2 100 Tornante destro, largo 50 Quanta Sinistra 3, doppia Per Destra 4, lunga 30 Destra 4, chiude Per Per Sinistra 2 Per Destra 3, vai Vai, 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 vai Ci stai 30 Tornante destro, largo Ma tranquillo Occhio questa, eh Tornante destro, largo Qui Per Tornante sinistro, bravo Largo Tornante sinistro, largo 80 Sinistra 4, in inversione, destra 100 A spazio, a spazio, ancora 100 Sinistra 3, sacrifica per inversione, destra, larga 100 Sinistra 3, in destra 2 100 Tornante destro, tornante destro, largo 50 Sinistra 3, doppia Per Destra 4, lunga 30 Destra 4, chiude Destra 4, chiude Per Per Sinistra 2 Per Destra 3, vai 30 Tornante destro, largo Per Tornante sinistro, largo 80 Sinistra 4, in inversione, destra 100 Sinistra 3, sacrifica, in inversione, destra, larga È l'ultimo giro, questo, eh 100 Sinistra 3, in destra 2 100 Tornante destro, largo 50 Sinistra 3, doppia Per Destra 4, lunga 30 Destra 4, chiude 4, chiude Per Sinistra 2 Sinistra 2 Destra 3, vai 30 Tornante destro, largo Tornante destro, largo Per Tornante sinistro, largo 80 Sinistra 4, in inversione, destra 100 Giù in fondo usciamo, eh Sinistra 3, sacrifica Per Destra 2 In sinistra 3 In sinistra 3 In sinistra 4 30 Occhio sul fine Sinistra 3, lunga Dai, cazzo Se ho preso bene Bravo Bravo Dio cane, bravo L'abbiamo fatta Bravissima anche tu Allo stop, eh Guarda adesso come mi incazzo, eh Non mi fa vedere il tempo Si Si, puoi andare, puoi andare Pardon? Eh Ok